intorno a mezzanotte sono le ore intorno a mezzanotte e con i piedi in acqua in questa notte immersi in un mare scuro ma illuminato da un immenso seducente cielo stellato ammiro con gli occhi in alto e a bocca aperta quei puntini luminosi in avascoperta che disegnando quelle forme ingegnose così splendidamente limpide e gioiose mi fanno sentire come purificato dalle sozzure di cui mi ritrovo circondato dalle infami e dalla violenza che pare non si riesca a farne senza e pensando a tutta questa immensità che ritrovo davanti in gran quantità vorrei goderne senza mai saziarmi così da poter sempre più esaltarmi nella spontanea bellezza della natura che ci offre la vita un po più pura e che a saperne di lei approfittare si riuscirebbe tutti solo a migliorare